que estão presentes aqui na sala de Tripoli, na Universidade de Padova, na Itália. Quero cumprimentar os meus colegas de mesa, professor Guilherme, professor Mosquenos e professor Belli, ademais do professor Douglas, que também está na mesa de abertura desse segundo dia de trabalho, só aqui em Padova, cumprimentar o público e os que estão em casa também, um cumprimento especial, especialmente aqueles que estão no Brasil, porque são 4 horas a menos, então lá quase madrugada, né? Início da manhã no Brasil. Já lhe para vocês aí um excelente congresso, uma boa manhã também no Brasil. Ontem nós estivemos na sala do outro edifício, e quem não está presente aqui, fazer um breve comentário. Estamos numa sala muito bonita, uma sala chamada Sala de Edículi, que é uma obra de arte, com várias pinturas clássicas. E esperamos que vocês depois nos acompanhem também pela internet para vocês poderem ver um pouquinho dessa beleza artística aqui da Universidade de Padova. Muito obrigado, então, pela presença de vocês. Vamos ter sessões paralelas durante a manhã nessa sala, até a 1 da tarde, no horário italiano, e depois, pela tarde, teremos sessões em dois edifícios, nesse que nós estamos e no edifício que nós estávamos ontem. Então, ao mesmo tempo, teremos conferências simultâneas. Muito obrigado, e devolvo aqui a palavra ao professor Filipe. Lascio subito al professor Durante. Qualcosa da Quello penso. Buongiorno a tutti. Solo un attimo. Questo. Tem un microfono interno. Sì. Aqui está apagado. Vediamo se... Pode falar. Sì, allora... Sono tutti chiusi. Buongiorno a tutti. Non so. Pergunta se é em português, por favor. Bom dia a todos no Brasil. Não sei se vocês me ouvem bem. O som está um pouco distante, mas não temos o eco. Talvez seja melhor Ficar trocando, né? Trocar de computador. Mi metto qui.
molto grandissimo. Ok, adesso. Apertar. Pode apertar de baixo. Nessa coisinha aqui, ó. Essa taça. Uma taça, mais em cima um pouco. Isso. No, tem que poter. Primeiramente eu aperto naquela tacinha ali, só. Fica grande. Exato, já está. Então, bom dia a todos. Estão me ouvindo no Brasil? Sim, está perfeito. Ótimo. Estão me vendo também? Também estamos vendo os slides. Os slides, não importa ver a minha figura, importante os slides. Allora, io ho preparato delle slide un po' in italiano, un po' in portoghese, così potete seguirmi. Spero che dal Brasile mi capiate anche se parlo in italiano e farò questa relazione in italiano. Allora, le decisioni di fine vita nell'ordinamento giuridico italiano. Una breve premessa. Perché decisioni di fine vita? Perché ormai da parecchio tempo, vari decenni, la morte naturale praticamente non esiste più, esiste in casi rari. La morte nella maggior parte, la morte delle persone nella maggior parte dei casi è un evento che fa parte di un processo nel quale ci sono dei soggetti che prendono delle decisioni. Molto spesso è una morte cosiddetta ospedalizzata, che quindi avviene in un contesto clinico dove ci sono quindi innanzitutto i medici e il personale curante che prendono delle decisioni. C'è da capire ovviamente quanto il soggetto interessato e i suoi vicini, le persone a lui prossime possono come dire, intervenire in questo processo decisionale, e alla fine avviene appunto la morte delle persone. Quindi dobbiamo ragionare sulle decisioni di fine vita. Sono decisioni queste che possono essere prese in ultima analisi dai medici o in ultima analisi dai soggetti interessati. Qui è importante capire che questo processo decisionale funziona quando funziona quella che la nostra legge 219 del 2017 chiama relazione di cura e di fiducia tra il personale curante e l'equipe sanitaria e il malato e i suoi prossimi, le persone a lui vicine, che è un'espressione questa un po' diversa da quella che solitamente si usa, e si usa anche in Brasile, relazione medico-paziente, relazione medico-paziente. Relazione di cura e di fiducia è qualcosa di diverso, relazione di trattamento e di confianza. È molto di più. Significa instaurare una comunicazione reale e bilaterale. Già i medici abituati fino a poco tempo fa al principio del paternalismo facevano molta fatica a parlare ai pazienti, ora stanno imparando a parlare, ancora però fanno fatica spesso ad ascoltare. Già parlare è tanto, ma ascoltare in modo che così ci sia davvero una relazione
bidirezionale, appunto, è la cosa che la nostra legge propone, che la nostra legge suggerisce, e quando questa relazione di cura e di fiducia funziona, si riesce, di solito si dovrebbe riuscire, insomma, poi a prendere le decisioni di fine vita più corrette anche dal punto di vista etico e non solo dal punto di vista giuridico. Allora, decisioni prese dal medico, decisioni, poi alla fine c'è qualcuno che deve prendere, per così dire, una decisione, non dico definitiva, ma insomma formalmente assumere anche una responsabilità giuridica della decisione, quindi in questo caso al termine di questa relazione si prendono queste decisioni che possono essere prese dai medici, dai pazienti in vari contesti che adesso vedremo. Cerco di andare veloce perché il tempo è tirannissimo oggi, non tiranno. Allora, decisioni prese dal medico. La nostra legge, all'articolo 2, non usa in realtà i termini corretti che in letteratura si dovrebbero usare, cioè i concetti di appropriatezza clinica e proporzionalità. Dice che deve astenersi da ogni ostinazione irragionevole nella somministrazione delle cure e dal ricorso a trattamenti inutili e sproporzionati. È il concetto che in Brasile viene descritto come ortotanasia, che è un termine che noi non utilizziamo. Nel dibattito italiano non si usano i termini ortotanasia e non si usa né ortotanasia né distanasia. Lo diciamo in altre parole. Allora, deve astenersi da ogni ostinazione irragionevole nella somministrazione delle cure. Che cosa vuol dire? Vuol dire che il medico ha il dovere, è un dovere giuridico, è un dovere deontologico, è un dovere etico-morale, di non proporre trattamenti che siano clinicamente inappropriati, e cioè che non tendano al bene del paziente come persona nel suo complesso, anche se potrebbero diciamo combattere quella tal patologia ma a costi inaccettabili, e deve astenersi da trattamenti sproporzionati. La differenza è che il giudizio sulla appropriatezza clinica è un giudizio propriamente medico, il giudizio sulla proporzionalità invece è un giudizio del paziente. Quindi possono esserci dei trattamenti che il medico ritiene essere clinicamente appropriati, ma che il paziente ritiene sproporzionati per se stesso, per quelle che sono le sue aspettative di vita, per quella che lui ritiene essere la sua dignità nella fase ovviamente finale, terminale della sua esistenza. Queste sono decisioni che il medico dovrebbe prendere indipendentemente dalla volontà del paziente. Quando il trattamento è inappropriato non dovrebbe essere nemmeno proposto dal medico. A volte succede questo, in oncologia succede spesso. Altre volte, anche se è anche corretto cercare comunque una condivisione con il paziente o con i suoi familiari, però se il trattamento è inappropriato il medico non dovrebbe nemmeno proporlo e quindi non dovrebbe nemmeno porsi il problema di un consenso o dissenso da parte del paziente. Decisioni prese dal paziente. Il paziente è capace, lo diceva già la nostra giurisprudenza ormai consolidata, lo dice anche la legge ora, il paziente capace di discernimento, competent, come si dice in lingua inglese. In questi temi è opportuno, a mio avviso, evitare di usare termini, espressioni nate e formatesi in contesti completamente diversi, soprattutto di tipo patrimoniale. Capacità di intendere, di volere, credo che sia un'espressione del tutto inappropriata in questo contesto. Capace di discernimento, capace di rendersi conto della propria situazione, capace di elaborare un proprio progetto su come intende trascorrere gli ultimi momenti della sua vita. E quindi la nostra legge consente alla persona di rinunciare, quindi di rifiutare, prima che inizino
dei trattamenti che lo manterrebbero in vita, anche se sono clinicamente appropriati, perché se non lo sono non dovrebbero nemmeno essere proposti, come ho detto prima, oppure di rifiutare trattamenti già in atto, quindi chiedere la sospensione di trattamenti medici. Poi io qui ho citato casi notissimi in Italia, lascerò le slide per chi ha interesse di approfondire. Qui ci sono i riferimenti normativi. Ci sono naturalmente la legge all'articolo 3 tratta anche della questione degli incapaci, minori e incapaci, minori di età e incapaci. Il principio, cerco di riassumerlo brevissimamente, il principio è quello per cui se l'incapace, anche se l'incapace non ha per così dire l'ultima parola, perché ci sono altri soggetti che devono poi formalizzare il consenso o il dissenso, tutta la nostra normativa, non solo la legge 219, ma anche il Codice Civile, la Convenzione di Oviedo, insomma, da parte di varie forme, si ispira al principio della massima valorizzazione della capacità residue dell'incapace. Quindi il principio è quello per cui anche se la persona è formalmente incapace o non del tutto capace, la sua volontà deve essere per quanto possibile rispettata. Laddove si crea un conflitto insanabile ci si rivolgerà al giudice tutelare che dirà chi può prendere una decisione. Uno dei punti più importanti della nostra legge è l'articolo 5, è una vera novità, anche se non è una novità dal punto di vista delle buone pratiche cliniche. Ci sono, insomma, abbiamo documenti in Italia, abbiamo documenti di società scientifiche anche a livello internazionale che già avevano elaborato il concetto di decisione, di pianificazione, di decisione condivisa. Ora lo abbiamo anche nella legge. L'articolo 5 costituisce forse diciamo, l'indicazione che potrebbe essere usata anche al di fuori dei contesti indicati da questo articolo, proprio come diciamo, guida maestra nella relazione di cura e di fiducia. Pianificazione condivisa delle cure, in portoghese planejamento compartilhado dos tratamentos. Di che cosa si tratta? Si tratta del fatto che il medico e l'equipe di cui fa parte, che è chiamata poi a trattare, sappiamo che nella medicina odierna non possiamo più parlare di rapporto duale tra due soggetti, due persone, il medico, persona fisica, e il paziente. Il medico significa l'equipe con tutte le sue competenze, il paziente va inteso insieme alle persone che a lui vicine, che possono essere familiari, ma anche persone al di fuori della cerchia familiare. Ecco, cosa si intende? Si intende che il medico, di fronte a una situazione di salute che è prevista deteriorarsi, il medico, l'equipe e il paziente stabiliscono dall'inizio un percorso, soprattutto quando all'inizio la persona è capace ed è destinata a non essere più capace proseguendo. Quindi stabiliscono un percorso in cui fin da subito dicono: ok, noi mettiamo in atto questo tipo di interventi, ma quando arriveremo a quel punto ci fermiamo. E lo decidiamo subito. E il medico è tenuto a rispettare quello che è stato deciso in questa pianificazione. Pianificazione che può essere naturalmente rivista in ogni momento, ma che sostanzialmente ha il pregio di anticipare, nel momento in cui
la persona coinvolta è ancora in grado di comprendere quello che verrà, perché evidentemente si sa già quello che verrà, al posto che lasciare che le cose corrano, come spesso invece si fa, ma intanto facciamo questo, poi vediamo. Ecco, al posto che lasciare che le cose diciamo, vadano e arrivino a un punto in cui la persona coinvolta non riesce più a prendere una decisione consapevole, questa decisione la si prende insieme prima. In un momento in cui c'è la capacità, prendiamo decisioni per quando questa capacità non ci sarà più. Sto cercando, naturalmente, è una grossa semplificazione questa, ma è solo per farvi capire. La nostra legge è conosciuta come la legge sul cosiddetto testamento biologico. In realtà l'articolo 4, che si occupa delle disposizioni anticipate di trattamento, a mio avviso non è questa la parte più caratterizzante della disciplina. Perché? Perché queste disposizioni anticipate di trattamento in realtà sono pensate per essere fatte, non dico al di fuori proprio di una relazione di cura e di fiducia, però insomma quasi autonomamente. Sì, la persona deve prendere delle informazioni, dice la legge di tipo clinico, prima di redigere le disposizioni. Sono importanti, possono essere importanti, però insomma non è questa la parte, a mio avviso, più caratterizzante. Mi fermerei qui sulle DAT proprio per questo motivo, se no non riesco proprio a dire nulla di quello che vorrei dire dopo. Per quanto riguarda gli incapaci, abbiamo una copiosa giurisprudenza in Italia, prima e dopo la legge 219, che riguarda gli incapaci totali, in particolare le persone in stato vegetativo permanente. Le persone in stato vegetativo permanente che prima di cadere in stato vegetativo permanente non avevano redatto nessuna disposizione anticipata di trattamento, nessuna DAT. E qui che cosa aveva elaborato la nostra giurisprudenza a partire dal caso Englaro, e poi ora la ritroviamo nella legge? Il principio per cui in una situazione di irreversibilità di questa condizione si può andare a ricostruire la volontà pregressa attraverso testimonianze, attraverso appunto l'intervento di tutta una serie di soggetti vicini che dicono al giudice tutelare che cosa questa persona aveva affermato anche oralmente, una ricostruzione della volontà pregressa che potrebbe portare, nel caso in cui porti a definire che, a dimostrare in qualche modo che questa persona, prima di cadere in questo stato, aveva espresso inequivocabilmente, mi sono incartato, la propria volontà di non essere mantenuto in vita se le toccasse questa situazione, di dare la possibilità di chiedere per l'appunto la sospensione dell'idratazione e della nutrizione artificiale che mantiene in vita questa persona. Qui adesso lo abbiamo nella nostra legge, in questo caso è disciplinato dall'articolo 3,4 che appunto delinea le competenze dell'amministratore di sostegno. Due parole sull'aiuto medico a morire, ajuda medica a morire. Allora, la legge non parla di suicidio assistito e non parla di eutanasia. Suicidio assistito, ovviamente, alla persona che chiede il suicidio assistito viene dato una sostanza che questa persona ingerisce e che la farà morire. È la persona che autonomamente ingerisce. Eutanasia vuol dire eutanasia attiva. Un medico interviene inserendo nel corpo del paziente che chiede l'eutanasia una cocktail letale. Bene, la legge nostra non parla di questo, ma la nostra Corte Costituzionale ha, diciamo, introdotto
dichiarando l'incostituzionalità parziale dell'articolo del codice penale italiano che disciplina e che punisce l'aiuto al suicidio, ha introdotto 4 condizioni per cui l'aiuto al suicidio è non punibile. Quando una persona è affetta da una patologia irreversibile, primo criterio, che è fonte di sofferenze fisiche e psicologiche che questa persona trova intollerabili, che è capace di prendere decisioni libere e consapevoli, e quarto criterio, quello che ha creato una serie di discussioni enormi nel nostro paese, quando questa persona è tenuta in vita a mezzo di trattamenti di sostegno vitale. Allora, per stringere, perché vedo l'orologio che impietoso mi dice che avrei già finito il tempo, per stringere volevo solo dire una cosa. Questo criterio di essere tenuti in vita da trattamenti di sostegno vitale è stato considerato da più parti un criterio discriminatorio, perché non consente a persone che hanno comunque uno stato irreversibile, patologico, che provoca loro sofferenze intollerabili, e sono queste persone in grado di prendere decisioni consapevoli, ma non sono tenute in vita da trattamenti di sostegno vitale, non consente l'accesso al cosiddetto suicidio assistito. Si è tentato in vari modi di eliminare, vedete anche ci sono stati anche insomma, documenti che sono intervenuti proponendo solo questi 3 criteri e non anche quello del trattamento vitale. In Italia ancora non siamo riusciti a togliere questo concetto, che però è stato allargato in via interpretativa in modo anche quasi per certi aspetti grottesco da un punto di vista di rigore concettuale, per l'appunto. Però è stato allargato proprio per evitare il più possibile le discriminazioni che questo concetto, soprattutto se lo intendessimo con un'interpretazione restrittiva, cioè mantenuto in vita da un macchinario, trattamento di sostegno vitale inteso come macchinario, il respiratore, l'alimentazione e la nutrizione artificiale, sarebbe stato veramente un criterio fortemente discriminatorio. C'è un problema e questo problema è il problema della fragilità biologica, cioè e questa è una riflessione veramente su cui 2 parole vorrei dirle. Questo è un problema serio, perché il concetto di essere mantenuto in vita da trattamenti di sostegno vitale è un concetto che va nella direzione di dire: noi permettiamo l'accesso all'aiuto medico a morire alle persone che sono in una condizione di fragilità già conclamata, in una fase finale della vita, perché altrimenti dovremmo, senza nessun criterio che tenga conto della questione della fragilità, dovremmo consentire l'accesso al suicidio assistito o anche all'eutanasia anche a persone magari che in quel momento sono ancora integre dal punto di vista fisico. Confesso che la cosa mi fa riflettere molto, perché io personalmente, questa è la mia posizione, sono fortemente contrario all'introduzione, al mantenimento del concetto di trattamento di sostegno vitale, ma capisco l'esigenza di introdurre una qualche attenzione alla fragilità. Se diamo un'occhiata alla legge spagnola del 2021, la legge spagnola che concetti usa? Usa enfermedad grave e incurable oppure padecimiento grave cronico impossibilitante. Enfermedad grave e incurable c'è questa definizione,
E se noi leggiamo il padecimiento grave e incurabile, vediamo che nella legge si usa il termine limitaciones que inciden directamente sobre su autonomía física y actividades, sufrimiento físico y psíquico constante, intolerable, seguridad, gran posibilidad de que tales limitaciones vayan a persistir en el tiempo. Ecco, vayan a persistere nel tempo, mi sembra un concetto importante, perché coloro che sostengono fortemente l'introduzione del criterio della fragilità fisica dicono il suicidio assistito lo puoi chiedere e ottenere solo nelle ultimissime fasi di vita. Però io qui ho davvero una grossa difficoltà, nel senso che dobbiamo costringere una persona che è destinata a soffrire moltissimo per moltissimo tempo a poter chiedere il suicidio assistito solo quando ormai sta per morire. Ecco, se leggiamo la legge spagnola si dice quando queste limitazioni possono persistere nel tempo, farti soffrire per tanto tempo, già in quel momento lì, senza aspettare gli ultimi istanti, puoi chiedere l'accesso. Una considerazione piccola, conclusiva, anzi la penultima: Corte Costituzionale dell'Ecuador del 2024 dichiara l'incostituzionalità dell'articolo 144 del Codice Penale ecuadoregno e con questa dichiarazione introduce in Ecuador tanto il suicidio assistito quanto l'eutanasia. Solo per terminare, io ho parlato di suicidio assistito e eutanasia, ma avevo iniziato dicendo aiuto medico a morire. Qual è la differenza? Che se noi parliamo di suicidio assistito o parliamo di eutanasia, la mente va diretta al codice penale. Stiamo ragionando all'interno delle fattispecie di reati. Decriminalizziamo, consideriamo non punibile, ma sempre stiamo parlando di una condotta che in linea di principio è un reato, è un illecito penale. Se continuiamo a usare i concetti di suicidio assistito o suicidio medicalmente assistito, morte medicalmente assistita o di eutanasia attiva. Se noi invece utilizziamo il concetto che da più parti si utilizza anche nella legge spagnola, la legge spagnola è una legge sull'aiuta medica a morire. Aiuto medico a morire è un qualcosa che fa parte della relazione di cura e di fiducia. Si cambia completamente il paradigma, si cambia completamente la prospettiva. Non è più una questione di codice penale, è una questione di relazione tra medico e paziente in cui il paziente dice: io non ce la faccio più e rinunciando a un trattamento continuerei a vivere, voglio un aiuto a morire. Ecco perché nella espressione aiuto medico a morire, se ci pensiamo bene, la parola più importante non è morire, ma è aiuto. La persona non chiede di essere ammazzata, chiede di essere aiutata. Vi ringrazio. Vincenzo, interessante come sempre, nella classica prospettiva della comparazione funzionale abbiamo un intervento dal titolo del tutto speculare, che è quello del collega Ayman Cantulanelli, che ci parlerà dello stesso tema dell'ordinamento brasiliano. Slides. Tá bem. No, vai passar slide.
imagem capta aqui? Sim? Tá bem? Vocês estão me vendo ou me ouvindo, né? Sim, sim. Eu tenho um inicial meu, então, se tu quiseres colocar. Não, é só para deixar de fundo ali. Então, meu está de fundo. Tá aqui no PowerPoint. Este ali. Olha, esse aqui. Ah, tá. Já que eu não uso. Se quiser usar o slide, pode passar Não, um. não. Tá tudo bem. Posso começar? Bom dia a todos, agradeço o convite, então, e parabenizo o professor Vincenzo, meu supervisor no pós-doutorado, exímio pesquisador da matéria, e inicio dizendo aos presentes, aos que nos assistem também, que para os operadores do direito, a discussão sobre os desafios e as perspectivas para as decisões de fim de vida sempre são motivo de intenso debate. Além dos magistrados e dos advogados, a classe dos médicos também tem repousado em incertezas quando o assunto aponta para o atendimento das decisões do paciente, que por vezes são tomadas em conjunto com os familiares e às vezes apenas com os familiares. Digo a vocês que, ouvindo a irretocável apresentação do professor Vincenzo, parece-me que o Brasil tem adotado uma condução para as decisões de final de vida que envolve um embate de menor dimensão, já que são tratadas apenas na ótica da relação médico-paciente. É preciso sempre lembrar que tanto o direito como a medicina não são ciências exatas, e como tal, a dinâmica dos acontecimentos dos fatos não permite que se utilize métodos cartesianos para sua resolução. Do direito, a sociedade cobra a existência de uma normatização sobre essa matéria, enquanto que da medicina, a sociedade tem buscado a imortalidade, ou ao menos o embate pela manutenção da vida, dada a evolução que se observa, tanto científica quanto dos fármacos e das atuais técnicas cirúrgicas. Eu digo isso porque, em um país com a dimensão de um continente como é o Brasil, a diversidade social e as distintas realidades desenham um perfil a qual não se tem uma perspectiva de que, através da edição de lei, portanto, através de um texto legislativo, se poderia normatizar a matéria das decisões de final de vida. Em especial, a autonomia ao direito de escolha do paciente, como um pressuposto da justa homenagem ao princípio da dignidade da pessoa, que já encontra assento na nossa Carta Constitucional. Na experiência como advogado há mais de 2 décadas, me deparo frequentemente com casos em que os planos de saúde negam tratamentos caros ou demoram muito para fornecê-los, necessitando que o paciente busque no Poder Judiciário o reconhecimento de outros não menos importantes direitos, como o direito da saúde, da vida e da própria dignidade da pessoa. Direitos esses que, às vezes, a morosidade e o formalismo processual não permitem que sejam alcançados, fazendo com que o término da vida chegue antes do que a própria decisão judicial. Além disso, observo um contrassenso na própria figura do Estado. Não há restrição ao uso de drogas lícitas, nem de alimentos industrializados, cujas pesquisas acadêmicas apontam para danos irreversíveis à saúde. O Estado não se preocupa se você fuma, se você bebe, se usa alimentação industrializada, e nem em outros aspectos cuja autonomia da pessoa implica na redução significativa do tempo de vida, da perda da capacidade laborativa, que é muito custosa, e dos enormes custos também do tratamento dessa pessoa, que mobiliza familiares e profissionais em busca da cura de um processo de adoecimento do qual deu causa ou ao menos contribuiu para a sua ocorrência. No entanto, o mesmo Estado se opõe de forma contundente nas decisões de final de vida que podem implicar no resultado. No Brasil,
A discussão legislativa sobre a regulamentação da matéria, não necessariamente apenas sobre a eutanásia, mas também ortotanásia, suicídio assistido, distanásia ou matérias afins, sequer alcança o plenário legislativo da Casa, porque encontra óbice ainda nas comissões que o antecedem, em especial por entraves políticos, religiosos, morais, técnicos, impondo um injustificável lapso temporal na tramitação dos projetos de lei existentes, protocolados no ano de 2009, 2008, 2012, buscando criar institutos ou mesmo alterando textos legislativos existentes. No entanto, em que pese essa ausência de norma legal que pudesse tratar tais decisões, o Conselho Federal de Medicina, que é o órgão máximo de regulamentação da sociedade médica, fiscalização, acompanhamento da classe, editou, no ano de 2006, pela Resolução 1805, uma permissão para que o médico possa limitar ou suspender procedimentos e tratamentos que prolonguem a vida do doente, quando ele estiver em fase terminal de enfermidades graves e incuráveis, prestando-lhe a assistência integral com os cuidados necessários para aliviar seu sofrimento, respeitando a vontade do paciente ou do representante legal por ele instituído. O que se tem no Brasil com essa dimensão, então, é a figura da ortotanásia, em que se fazem, através de cuidados paliativos ou cuidados de conforto, intervenções medicamentosas e psicológicas, buscando o bem-estar do paciente, numa perspectiva de morte humanizada, já que é de conhecimento que eventuais procedimentos clínicos para aquele caso seriam torturantes e inúteis frente ao diagnóstico que se revela irreversível. Diferente disso, se estaria diante da distanásia, ao qual não há previsão na legislação, em que o médico, numa espécie de obstinação terapêutica, buscaria manter o paciente vivo até que possa a medicina conceber um elemento de cura em seu favor. Além de normatizar os limites éticos da relação entre o médico e o paciente, nos anos seguintes, se pode dizer no ano de 2012, o mesmo Conselho Federal publicou nova resolução que regula e delimita os limites aos pacientes de elaborarem, quando lúcidos e capazes, testamentos vitais ou diretivas antecipadas de vontade, expondo a forma de seus cuidados e tratamentos médicos, os quais deverão ser atendidos mesmo que no momento da doença esteja o paciente impedido de manifestar sua vontade. Vejam que essa norma de cunho administrativo do Conselho de Medicina, editada por uma autarquia federal, foi objeto de uma ação civil pública proposta pelo Ministério Público Federal, buscando a suspensão liminar de seus efeitos e até a posterior declaração de sua inconstitucionalidade. No entanto, este pedido foi julgado improcedente, sob a perspectiva de que a resolução não normatizava questões relacionadas à ortotanásia, e sim tratava as questões éticas na relação médico-paciente, concedendo ao profissional médico significativa autonomia e garantia de que não teria em seu desfavor qualquer implicação jurídica, em especial a temida tipificação criminal acerca de sua conduta. Esse julgado, que é pragmático em diversos aspectos, trouxe uma garantia jurídica de que tal norma editada pelo Conselho não apresenta vício constitucional, uma vez que a sentença foi dada, inclusive, por um juiz federal em uma ação civil pública. Além disso, a jurisprudência tem reconhecido a validade e a legalidade da atuação do médico nos casos de ortotanásia, que tem por base a resolução do Conselho Federal de Medicina. A escritura pública diretiva antecipada de vontade, em muito se assemelha ao que é implementado no ordenamento italiano, professor Vincenzo, e é formalizada no Brasil através de um tabelião que registra as vontades médicas do testador
as quais serão respeitadas no caso de sua impossibilidade de exprimir seu impedimento. Todavia, será necessário que um familiar ou pessoa de confiança do paciente informe ao médico sobre a existência de tal documento, já que não existe um banco de dados que registre publicamente tal informação. Havendo incapacidade civil do paciente, não há possibilidade de se elaborar essa diretiva, a não ser que se faça com uma intervenção judicial. Vejam que o Código de Conduta Médica, vigente no Brasil, veda expressamente abreviar a vida do paciente, ainda que a pedido deste ou de seu representante legal. Mas, ao mesmo tempo, o Conselho de Medicina reconhece como lícito e ampara a impossibilidade de responsabilização do profissional médico quando a vontade do paciente expressa o pedido de que sejam garantidos os procedimentos que aliviem os sintomas de sofrimento para o caso de uma doença terminal. Com isso, o que se observa é que o Conselho Federal de Medicina, por omissão do Estado na regulamentação da matéria, tratou de gerir a rotina médica para tais situações, nos ajustes que foram necessários na relação médico-paciente, não prolongando a vida de uma forma desproporcional e desnecessária e nem antecipando o seu fim. Realidade essa que tem se mantido até os dias atuais e acena para uma perspectiva com improváveis regulamentações do ponto de vista legislativo ou estatal. Prezados senhores, encerro minha participação e passo a palavra ao mediador. Muito obrigado. Grazie anche per la sintesi così efficace della direttiva brasiliana sull'eccesso. Sì, facciamo l'ultimo intervento e poi alla fine. Prego a Cesar Lucas che ci parlerà della situazione delle comunità indigene in Brasile per quanto riguarda la tutela. Pode passar aqui de boleto, agora tá aqui. Pode passar por aqui mesmo. Isso. Buongiorno, buon dia. Innanzitutto vorrei ringraziare il professore Fabio e fare salutazioni speciali anche al professore Filippo e i miei colleghi di lavori questa mattina. Io vado a parlare un po' in italiano, un po' in portoghese perché penso che la grande maggioranza del pubblico è brasiliano, anche qui come in Brasile. E prima di iniziare il mio argomento principale, penso di fare una piccola introduzione della forma come penso il tema della differenza nella società contemporanea, soprattutto nella teoria del diritto contemporaneo. È noto di tutti i giuristi contemporanei brasiliani, soprattutto nella società occidentale, che abbiamo una teoria giuridica che in questo momento sta essendo diventata una teoria che negozia, dialoga con un altro argomento che è l'argomento dell'identità, della differenza di un diritto, l'identità di un diritto a differenza, che mette in sospenso un po' l'idea di uguaglianza come la modernità ha inventato.
il diritto delle neri, delle donne, delle bambini, degli anziani, degli migranti. Sono tutti una forma di guardare il diritto di modo nuovo, che c'è una specie di sostanzializzazione della ugualdà, una specie di ugualdà storica, materiale, che mette in sospenso l'idea di ugualdà come pensiamo dopo la modernità, della modernità. Se pensiamo in un percorso della disuguaglianza all'identità, della disuguaglianza a differenza, si può dire che nel mondo premoderno la disuguaglianza era normale. Si vede questo nell'opera di Platone, di Aristotele, che siamo tutti disuguali per natura. Gli schiavi, gli uomini liberi sono disuguali per natura, sono disuguali per natureza. Ou seja, a desigualdade não é um problema. A desigualança não é um problema. A desigualança é uma condição natural. La modernità cambia questo senso. La modernidade introduz a ideia de igualdade por natureza, a partir de construções que são desde a filosofia religiosa, cristã, iluminista, e que se consolida nos tratados europeus dos contratualistas, desde Hobbes e outros. Igualdade como uma condição natural. La uguaglianza come una condizione naturale. Dopo la 1800, soprattutto della filosofia di Nietzsche, ma anche l'altra filosofia, della critica marxista nell'economia, della critica freudiana nella psicanalisi, l'idea di uguaglianza, l'idea di normalità moderna è messo la propria Europa, la propria Occidente in crisi. E crisi nell'economia, e crisi nella psicanalisi, nel linguaggio e anche nella prospettiva della filosofia. La differenza appare come una potenza, l'idea di che siamo diversi, l'idea di che la differenza è costitutiva dell'individuo, dell'uomo, è soprattutto importantissima nel contesto di una presenza della differenza nel concetto di umanità. Perché si vede che la modernità ha lasciato di fuori, deixou de fora muitos sujeitos. O conceito de igualdade da modernidade não incluía grande parte da humanidade, não incluía mulheres, não incluía não cristãos, não incluía os não proprietários, não incluía gays, lésbicas, como, de certo modo, essa modernidade que insiste a comunicar a sua narrativa jurídica continua não incluindo imigrantes em grande parte do mundo, especialmente em partes sofisticadas da Europa. Vejamos, portanto, de que essa modernidade, essa igualdade que era branca, maschile, cristã, proprietaria, è diventata una specie di codice di accesso di poche persone. Non la postmodernità, che questo concetto non mi è simpatico, però l'idea di che una modernità che è inacabata, una modernità che non è pronta, mette di pronto un altro concetto, che è il concetto di che si può fare l'umanità attraverso di un concetto della differenza, che non è semplice. E por isso que vivemos, especialmente a partir do final do século XIX, início do século XX, especialmente depois da Segunda Guerra, grupos de mulheres, grupos de negros dos Estados Unidos, lutando, construindo espaços de luta, de voce, per fare
il riconoscimento dei suoi corpi, dei suoi voci e do seu direito. E isso acabou, de certo modo, embaralhando algumas questões dentro da teoria do direito, porque nós começamos, e estamos com uma dificuldade até de entender algumas questões, de como fazer o agendamento e a construção política e jurídica dessas várias legislações, porque cada grupo passou a exigir do Estado uma espécie de estatuto, certo? Um estatuto para as questões raciais, para as questões sexuais, para as questões migratórias, a ponto de alguns autores falarem de um constitucionalismo identitário, de uma política identitária, que, de certo modo, tem aspectos muito positivos, mas que também carrega aspectos bem complexos. Aqui na Itália, ad esempio, abbiamo un antropologo che mi piace tanto, Francesco Remoti, che ha scritto varie opere, due principali che sono contro l'identità e l'altra ossessione identitaria. Il giurista italiano anche, che professore mio, professore collega brasiliana Fabiana Resta, ha parlato nel suo libro Le stelle mazzerizze, paradigma dell'osservatore, una discussione già in quell'epoca dei pericoli dei discorsi identitari. In Francia, Rodinesco ha parlato del narcisismo della minoria. Negli Stati Uniti, Fraser e Butler ha parlato del rischio dell'identitarismo. E questo fuori anche si mette la cosa di questa maniera. Come si può fare una gestione della differenza estrema, degli statuti diversi, verso la teoria giuridica dell'eguaglianza? Quali limiti la differenza nel contesto dell'eguaglianza? Non è strano che il dibattito gera muita confusão, tanto do ponto de vista social, quanto do ponto de vista, em alguma medida, jurídico, e dos limites ativistas e não ativistas das cortes constitucionais. Em caso, eu fiz um recorte para tratar de uma particularidade, porque eu acredito que na Europa essa não é tão conhecida, por isso que eu optei por falar um pouco das questões indígenas. Por quê? Porque as questões de gênero, elas são muito claras dentro da tradição liberal europeia e americana. E, de certo modo, nós acabamos copiando muito das expressões teóricas que foram construídas no Ocidente europeu, no Ocidente americano, né? No Ocidente, do ponto de vista mais geográfico. Mas a questão indígena é uma questão muito latino-americana, e que pese tem nos Estados Unidos, nós temos uma realidade muito particular. Eu sou do sul do Brasil, de uma região de grande imigração italiana e tedesca, mas a minha cidade, mais da metade do meu pequeno país é indígena. 42% são da etnia Caingangue. É um pequeno município de 13.800 habitantes, que praticamente 2.000 habitantes são indígenas caingangues. E é um povo que vive à parte. É um povo que, infelizmente, vive à parte, vive um mundo à parte, uma estrutura à parte, e, de certo modo, é a realidade de grande parte dos grandes povos da comunidade brasileira, certo? Para se ter uma ideia do que nós estamos falando, e aqui eu estou falando, evidentemente, para os amigos italianos, porque os brasileiros, alguns conhecem, mas nem todos. O povo brasileiro conhece muito pouco da realidade indígena. O brasileiro conhece praticamente niente, a grande maggioranza, perché non abbiamo studi del diritto, soprattutto, che lavorano con il diritto indigena. C'è antropologia, sì, ma il diritto non c'è una grande tradizione di fare studio con questo argomento. Para se ter uma ideia, a nossa população em 1500, quando lá chegaram os portugueses, era de 5 milhões. Se estima 5 milhões de pessoas. 5 milhões, né? Para se ter uma ideia, em Portugal, nessa mesma época, se acreditava que não se tinha essa quantidade de pessoas, pelos números. E nós estávamos, naquela oportunidade, com mais de 1.000 grupos étnicos.
Nós tínhamos 1.000 grupos étnicos em 1500, falando aproximadamente 900 idiomas, 900 línguas. 1.000 grupos étnicos falando praticamente mais de 900 idiomas, certo? O genocídio foi imenso, por questões de guerra de conquista, novas doenças, novas perspectivas a respeito de escravização, de trabalho forçado, que fez com que o genocídio se instalasse de uma maneira totalizante, né? Pouco se fala desses momentos de terror que foram pronunciados pelo Velho Mundo no Novo Mundo, e que só ganharam um conceito específico quando o Velho Mundo foi assolado pelos seus próprios terrores, pelas suas próprias tragédias. Nem nas plantations americanas, nem nas tradições brasileiras e latinas, isso ganhou esse nome, até então. Hoje o Brasil tem aproximadamente 1.700.000 indígenas, então é uma pequena parte da população, não temos um grande número, mas mesmo assim, nós estamos falando de 305 grupos étnicos, 305 gruppi diversi di etnia, che parlano oggi 275 idiomi. Brasile è l'unico paese dell'America, non è l'unico paese, ma con questa grande differenza di lingua che non c'è una lingua ufficiale che non è la portoghese. Se c'è in altri paesi come Colombia, Perù, Bolivia, Paraguay, la lingua indigena si può parlare, è una lingua che è riconosciuta ufficialmente per paesi. In Brasile non abbiamo questo riconoscimento. Che si fa nel Brasile? A Brasile abbiamo 3 periodi della relazione di Brasile con l'indigena. Il primo periodo è il periodo dell'esplorazione, il periodo dell'uccidere, della schiavitù, della morte dell'indigena, perpetrata per il concetto di che l'indigena non è persona. Questo è un concetto moderno e fondamentale, perché questo c'è importanza in pensatore significativo dell'Europa come Locke. E dopo Hegel, 1900, Hegel ha parlato non nada bene dell'indigena dell'America. Il concetto di proprietà di Locke, ad esempio, esclude completamente il concetto di umanità dell'indigena, perché l'indigena, tra virgolette, non lavorano. Quello che non lavorano non può acquisire la proprietà, non c'è moneta, e per conto di questo la sua proprietà non è propriamente sua, è libera, è cosa di nessuno. Questo è il concetto, anche che il diritto si appropria per fare a idea del res nulla, della cosa di niente. Sì, la terra non è di nessuno, questa terra si può appropriare e si può convertire e può diventare la mia proprietà. In questo aspetto non è migliorato 1800, con il razzismo scientifico. Il razzismo scientifico che qui in Italia si conosce molto bene, soprattutto del penale, della medicina, Garofalo, Ferri, Lombroso del nord Italia, che ha in certo senso riprodotto la idea nel Brasile in questione razziale, ma anche in questione indigena, che si può separare un po' dalla idea di un concetto di umanità. E aqui tem uma questão central para nós, eu trabalho com direitos humanos. A modernidade inventou um conceito de humanidade. Ela inventou, junto com o conceito de humanidade, um conceito de humano. E nesse conceito de humano, que é um ser racional, que é um ser consciente, que é um ser que trabalha, ele, de certo modo, também deixou de fora um conjunto de sujeitos. Os indígenas ficaram de fora porque não são trabalhadores, porque não são civilizados, não são cultos, e que, portanto, são uma subclasse. Tanto que a nossa legislação brasileira, a legislação brasileira de 1916, que é o primeiro Código Civil que a gente tem,
colocava o indígena como um silvícola, né, como uma pessoa que não era nem capaz. O próprio código, tem um Estatuto do Índio, uma legislação de 1973, claro que ela não foi, em grande medida, não foi recepcionada pela Constituição, ela colocava o indígena como um sujeito de tutela do Estado. Você tinha lá os índios isolados, os índios semi-integrados, os índios integrados, mas sempre na tutela da FUNAI, ou antes da FUNAI, na tutela do Serviço de Proteção do SPI, que era a ideia de transformar o indígena no quê? O segundo momento da apropriação o indígena, ele é um sujeito, está no Brasil, então nós temos que brasileirizá-los, temos que diventare o brasiliano, diventare un cittadino brasiliano. Come si fa questo? Si fa così. Si fa insegnare a parlare portoghese, si fa lavorare come un brasiliano, si fa utilizzare roba brasiliana, occidentale, si fa professare la fede dei cattolici. Sì, l'idea centrale era diventare indígena in piccoli produttori rurali. Aveva una istituzione in Brasile chiamata Servizio di Protezione Indígena e Identificazione dei Lavoratori. Questo è 1950-60, e dopo per la grandi scandali di genocidio indígena, la comunità internazionale ha forzato il governo brasiliano a cambiare, e si è cambiato il nome. Si fa FUNAI, nel regimi dittatoriali brasiliani, per fare una riforma e una risposta alla comunità internazionale. Ma l'idea principale è questo, vedi, questo è 1900, 1940, 1950, con Marechal Cândido Rondon. I diretti persone che non avevano mai contatto con persone, soprattutto Mato Grosso, questo è fatto Mato Grosso do Sul, che fa divisa con Bolivia, con la parte, che persone che non avevano 1940-1950 contatti con la civilizzazione occidentale. Questo momento abbiamo persone così in questo momento si identifica vari gruppi isolati di persone che vivono come se vivessero a 10.000 anni. Questa è l'idea, 42, di indígena in scuola, in asilo, per imparare portoghese, per imparare la religione cattolica, per parlare portoghese, per diventare brasiliani. Questo per insegnare una professione, lavorare, questo non ha mancato in tutto il senso esistenziale, il senso giuridico, il senso di tutta la natureza. Non deu certo isso de nenhum tipo. E aí o que começou a se construir? Aos poucos, começou a se construir a ideia de que, em 88, nós precisamos incluir os indígenas. Aí, lá no finalzinho da Constituição, no fechamento da nossa Constituição, nós criamos alguns artigos, uns 3 ou 4 artigos, na verdade são 2 poucos artigos, alguns incisos, que começou a destacar de que os indígenas são importantes, que nós temos que reconhecer os indígenas em relação à sua propriedade, os seus direito de lavra, de escutá-los em audiências prévias antes de fazermos intervenções nas suas áreas, né? E que, de certo modo, pouco funciona. Por mais que, às vezes, o Ministério Público Federal, que tem uma responsabilidade significativa, proponha muitas ações em questões ambientais, às vezes os interesses nacionais atropelam as questões econômicas, atropelam e, infelizmente, o evento danoso não se altera significativamente. Mas, de todo modo, a partir da década de 70, o próprio movimento indígena brasileiro começou a se organizar, no final da década de 80, para participar do próprio processo constituinte, e, mais recentemente, as questões têm sido organizadas, e, curiosamente, por um detalhe. Vejam, se nós temos um grupo muito diversificado de línguas, essas línguas, em grande medida, elas não se conversam. Se você colocar grandes troncos indígenas brasileiros,
aqui os colegas brasileiros devem saber, tanto quanto eu, eles não vão conseguir se entender. Eles são troncos fonéticos completamente diferentes. É como se colocar um japonês, um italiano, um brasileiro falar numa sala sem uma língua de conversação. Como é que você constrói um diálogo assim? Então, hoje, o que está acontecendo, por causa das redes sociais, dos mais jovens, a língua portuguesa é que está, de certo modo, conseguindo reunir alguns desses líderes ou alguns tradutores para que se constitua uma comunidade de sentido comum para fazer com que essas agendas possam participar de maneira mais atuante nesse debate. Vejam que foi a dificuldade dos povos indígenas participarem da COP, né, que é uma conferência importante sobre ambiente, clima, dos quais os indígenas são, no caso do Brasil, aqueles que ocupam as áreas de maior proteção. As comunidades indígenas hoje ocupam 12% do território. As áreas são 12% do território. É bastante. A grande parte é na Amazônia. 12% do território, 12% del territorio brasiliano è occupato della terra indigena. Grande maggioranza è floresta amazzonica, grande maggioranza. Ma abbiamo tribù indigene che vivono nella città, nella via, nella situazione di pobrezza estrema, soprattutto nel sud-est, in una parte del nord-est, perché abbiamo indigeni in tutto il Brasile, la grande maggioranza è concentrata nel nord del Brasile. E in questo momento il grande problema della relazione, della differenza con l'indigena é o paradoxo. Por quê? Porque as discussões sobre identidade de gênero, questões raciais, questões etárias, capacitistas, elas estão centradas numa ideia liberal. Elas estão centradas numa ideia de individualidade, uma ideia de indivíduo, num conceito liberal de indivíduo, del concetto del soggetto. La grande esigenza della comunità indigena non è l'individuo, è il senso di comunità. E qui abbiamo un paradosso, perché il concetto occidentale di proprietà è un concetto liberale, è un concetto capitalista, è un concetto individuale. Il concetto di proprietà dell'indigena non è così. Il concetto di proprietà indigena è comunitario. Per questo è difficile, perché nella nostra condizione non abbiamo questo concetto. La Carta internazionale tampouco. Em que pese a Corte Interamericana ha reconhecido que o artigo 25, que trata da propriedade, deva ser interpretado de forma comunitária em relação aos indígenas da América e em relação aos quilombolas, que são herdeiros de escravos. Mas, vejam, o conceito de propriedade para um agricoltor, para um lavoratore del campo, è diverso. Perché? Perché è funzionale. Si può cambiare questo pezzo di terra per questo pezzo di terra per vantaggio economico. La questione indigena non è così, perché la terra indigena è esistenziale, ella è sagrata. Nella terra ci sono sui Dio, sulla madre, sull'esistenza, sulla storia, sul passato. Non si può cambiare, non si può comprare l'esistenza. Non è possibile fare così. Per questo le grandi esigenze del popolo indigeno adesso in Brasile è la demarcazione della sua proprietà. Perché è essenziale la proprietà comune. In questo senso è un dibattito che in Brasile non è finito. Perché? La Costituzione ha detto che si doveva fare la demarcazione fino a 5 anni dopo l'88. Abbiamo un atto di disposizioni costituzionali storiche che dizia che abbiamo di fare 5 anni. Mai ha fatto questo, nunca fizemos isso. E aí agora surgiu um debate, que foi superado na nossa Corte Constitucional, do marco temporal. Né? Ou seja, a ideia de que o parlamento brasileiro, uma tese, né, que surgiu em Santa Catarina, de que só poderiam ser donos da sua terra se eles estivessem na terra até 5 anos dopo la Costituzione. Questo inviabilizza totalmente la idea
di presenza nella terra. Nostra Corte ha detto che questo è incostituzionale, questa tesi è incostituzionale. Nell'effetto backlash, il Parlamento ha legislato approvando il marco temporale, dicendo che no, il Tribunale ha detto questo, ma il Parlamento ha detto contrario. Un atto di resistenza abbastanza comune. No Brasil, o Brasil sabe que essa é uma disputa que a gente está vivendo, que é bem complexa. E agora estamos nesse impasse, que provavelmente o STF vai declarar inconstitucional a própria legislação do marco temporal. E aí fica como ajustes um pouco políticos. E as demarcações, infelizmente, no Brasil, elas têm, especialmente nos últimos 10 anos, em que pese agora, recentemente, tem avançado um pouquinho, do ponto de vista burocrático, elas ainda andam bastante devagar, ao menos devagar se comparado à velocidade que se necessitava. Eu vou passando o meu tempo já, né? Então, o que precisamos, penso eu? O Brasil já foi condenado na Corte Interamericana. O Brasil é condenado não só Brasília, Paraguai, Equador, Peru, tutti i paesi dell'America Latina c'è un problema, ma Brasile un poco di più, perché la presenza indigena in Brasile non è tanto guardata come Ecuador, Bolivia, Venezuela, è diverso. Ma in Brasile si fa una invisibilizzazione di queste persone, di tutto il senso. Questo è il problema. Il problema è che c'è bisogno di fare di una sorta di evidenza della popolazione indigena. É preciso dar voz aos indígenas. Os indígenas precisam ser ouvidos, eles precisam participar de processos decisivos. É fundamental que esse diálogo se constitui de maneira republicana, de maneira absolutamente sólida, para que, de certo modo, não por ato de correção histórica, mas para que esse povo, esses vários povos, essas várias modalidades de existir, possam continuar fazendo as suas escolhas, mesmo que essas escolhas sejam de saltar sobre a sua própria cultura. Porque é comum no Brasil imaginar que um indígena não possa ter um celular, não possa haver tecnologia. Isso è impossibile. La forma di mantenenza della cultura indigena è soprattutto per l'appropriazione della tecnologia, è per l'appropriazione della cultura che avanza nella salute, nella comunicazione, nel dialogo. Grandi culture indigene hanno recuperato sua memoria verso il pellicola, verso il rete sociale, la comunicazione. Indigena non è quella persona che vivono uguali, vivevano a 1500. Sono persone uguali a noi, sono persone. Sono individui con una volontà, con razionalità, con fede, con sensualità, ma che c'è una forma propria di vivere che deve essere rispettata. Per finalizzare, qui una curiosità. Queste sono foto recenti, sono di 3 anni fa. Sono persone qui nell'Acre, Rondônia, nel Pará, sono varie regioni, di gruppi di persone che vivono così. L'Amazzonia adesso FUNAI ha registrato ufficialmente 114 presenze di gruppo in questo paese, in Brasile. Ma non si può dire, perché questa è una frontiera di Venezuela. In Cina non c'è nozione di Brasile, di frontiera. Questa è mobilità. Per loro non fa senso lo Stato moderno, non fa senso l'idea di sovranità, di territorio nel concetto della mobilità. Per questo l'idea di proteggere questi gruppi non si può entrare in contatto, perché questo contatto con queste persone è praticamente il fine della vita di questi gruppi, che sono con 50 persone, 40 persone. Questo è un paradosso. Parliamo di
di fine della vita, parliamo dell'intelligenza artificiale, parliamo del futuro dell'umanità per lo futuro dell'umanità, ma parliamo con occhi qui anche. Qui, qual è il futuro del futuro di questo tipo di umanità? Grazie. Molte grazie, sono state tutte e tre relazioni ricchissime di stimoli. Sappiamo che il tempo è molto, ma se qualcuno ha qualche curiosità da rivolgere ai nostri relatori,